Sempre nel libro di Daniele, capitolo 9, leggeremo la stessa scrittura. Daniele capitolo 9, dal versetto 20. Io parlavo pregando e confessando il mio peccato e il peccato del mio popolo Israele e presentavo la mia supplica al Signore, a mio Dio, per il monte santo del mio Dio. Mentre stavo ancora parlando in preghiera, quell'uomo Gabriele, che avevo visto prima nella visione, mandato con rapido volo, si avvicinò a me all'ora dell'offerta della sera. Egli mi rivolse la parola e disse: Daniele, io sono venuto perché tu possa comprendere. Quando hai cominciato a pregare c'è stata una risposta e io sono venuto a comunicartela, perché tu sei molto amato. Fa dunque attenzione al messaggio e comprendi la visione. 70 settimane sono state fissate riguardo al tuo popolo e alla tua santa città, per far cessare la perversità, per mettere fine al peccato, per espiare l'iniquità e stabilire una giustizia eterna, per sigillare visione e profezia e per ungere il luogo santissimo. Sappi dunque e comprendi bene, dal momento in cui è uscito l'ordine di restaurare e ricostruire Gerusalemme fino all'apparire di un unto, di un capo, ci saranno 7 settimane e 62 settimane. Essa sarà restaurata e ricostruita, piazza e mura, ma in tempi angosciosi. Dopo le 62 settimane, un unto sarà sorpreso, nessuno sarà per lui. Il popolo di un capo che verrà distruggerà la città e il santuario, la sua fine verrà come un'inondazione ed è decretato che vi saranno devastazioni sino alla fine della guerra. Amen. Dunque abbiamo stabilito e stiamo vedendo come man mano che come Dio ha portato a termine la sua parola, ha fatto adempiere le profezie che gli ha lasciato a Daniele tramite l'angelo Gabriele. E abbiamo visto che il popolo di Israele, dopo i 70 anni di schiavitù che dovevano fare a Babilonia, Dio ha permesso che potessero ritornare a casa e l'hanno fatto tramite un decreto di Cirio che ha detto che Dio gli ha messo nel cuore di ricostruire il suo tempio che è a Gerusalemme e ha detto chiunque è adoratore di questo Dio si alza e ritorna a Gerusalemme per costruire il tempio. E realmente molti giudei si sono alzati e sono ritornati a Gerusalemme. E abbiamo letto nel libro di Esdra come hanno ricostruito il tempio, come hanno rifatto le fondazioni, come hanno riammesso l'altare dell'adorazione. E tutto questo l'hanno fatto secondo quello che l'angelo Gabriele aveva detto a Daniele, perché Daniele era preoccupato di conoscere quello che avverrà a Israele dopo la deportazione a Babilonia. E Dio gli ha rivelato il piano su Israele fino alla fine del mondo. E abbiamo visto che erano 490 anni che Dio ha messo a disposizione a Israele. E in quei 490 anni, quello che Dio doveva fare l'ha messo per scritto. E abbiamo visto che su queste cose qua, che ci sono da fare nelle 70 settimane, c'è da ricostruire il tempio che Nebuchadnezzar aveva distrutto, c'è da rifare le piazze, le mura e le porte, tutte queste cose devono essere rifatte e anche nelle 70 settimane devono togliere il peccato di Israele. E man mano che andiamo avanti vedremo quale peccato deve essere tolto, perché nelle 70 settimane si devono mettere fine al peccato, stabilire la giustizia eterna
sigillare la visione e profezia e ungere il luogo santissimo. Vedremo quando è che queste cose sono state fatte. E per questo che vi ho detto che quando hanno costruito il secondo tempio, in 49 anni, quel tempio non è più stato unto, perché il tempio aveva già ricevuto l'unzione, il primo tempio aveva già ricevuto l'unzione. Quando Salomone l'aveva costruito, la colonna di fuoco è scesa nel tempio e i leviti che facevano i sacrifici sono usciti perché non potevano tenersi nella presenza della colonna di fuoco. Dunque, quando hanno ricostruito il secondo tempio, non hanno più unto quel tempio, perché la prima unzione, come dice il fratello Branham, è ancora valido. Ma nelle profezie è stato detto che c'è da ungere un luogo santissimo. Che cosa è quel luogo santissimo che c'è da ungere dopo, sempre nelle 70 settimane? Lo vedremo. Allora abbiamo visto, ora leggiamo un po' nel libro di Neemia, perché voglio leggere sempre là dove siamo partiti, ci siamo fermati ieri, Neemia capitolo 2. Partirò dal versetto 17. Allora dissi loro, questo qua leggiamo la ricostruzione delle mura di Gerusalemme, come è stato detto a Daniele, che le mura e le piazze e le porte devono essere rifatte. Dunque tutto quello che è stato detto a Daniele, ecco qua che le stanno facendo. Si stanno adempiendo. Man mano che stanno andando avanti, stanno adempiendo tutto quello che l'angelo Gabriele ha detto a Daniele. Allora leggiamo qui. Allora dissi loro, voi vedete in che misera condizione ci troviamo? Gerusalemme è distrutta e le sue porte sono consumate dal fuoco. Venite, ricostruiamo le mura di Gerusalemme e non saremo più nella vergogna. Raccontai loro come la benefica mano del mio Dio era stata su di me e riferì le parole che il re mi aveva dette. Quelli dissero, sbrighiamoci e mettiamoci a costruire. E si fecero coraggio con questo buon proposito. Ma quando Sambalà, il coronita, e Tobia, il servo ammonita, e Geshem, l'arabo, lo seppero, si fecero beffe di noi e ci disprezzarono dicendo, che cosa state facendo? Volete forse ribellarvi al re? Allora risposi loro, il Dio del cielo ci farà ottenere successo. Noi suoi servi ci alzeremo e costruiremo, ma voi non avete né parte né diritto né memoria a Gerusalemme. Eliasib, il capitolo 3 ora. Eliasib, sommo sacerdote, si mise al lavoro con i suoi fratelli sacerdoti e insieme costruirono la porta delle pecore, la consacrarono e vi misero i battanti. Continuarono a costruire fino alla torre di Mea, che consacrarono, e fino alla torre di Cananeel. Accanto a Eliasib lavorarono gli uomini di Gerico e accanto a loro lavorò Zaccu, figlio di Imri. I figli di Sena costruirono la porta dei pesci, ne fecero l'intelaiatura e vi misero i battenti, le serrature e le sbarre. Vedete come stanno andando avanti piano piano, adempiendo man mano quello che l'angelo Gabriele aveva detto a Daniele. Vedete come Dio adempie la sua parola tranquillamente, senza fare rumori. Mentre dall'altra parte la gente sta facendo la sua vita, tranquillo, non sapevano che tutto questo era in corso, l'adempimento, tutto questo è in corso nelle settimane, nelle 70 settimane. Dio le sta facendo andare avanti così piano. Ok? Accanto i figli di Sena costruirono la porta dei pesci, ne fecero l'intelaiatura e vi misero i battenti, le serrature e le sbarre.
Accanto a loro lavorò alla riparazione Meremot, figlio di Uria, figlio di Acos. Accanto a loro lavorò alla riparazione Mesulam, figlio di Berechia, figlio di Mesesabel. Accanto a loro lavorò alla riparazione Sadoc, figlio di Baana. Accanto a loro lavorarono alla riparazione i Tecoiti, di cui i più importanti non vollero sottomettersi a lavorare all'opera del loro Signore. Ioiada, figlio di Pasea, e Mesulam, figlio di Besodaia, restaurarono la porta vecchia, ne fecero l'intelaiatura e vi misero le battenti, le serrature e le sbarre. Accanto a loro lavorarono alle riparazioni Melatia, i Gabaonita, Iado, i Meronotita e gli uomini di Gabaon e di Mispa, che dipendevano dalla sede del governatore d'Oltre Fiume. Accanto a loro lavorò alle riparazioni Uziel, figlio di Caraia, uno degli orefici, e accanto a lui lavorò Anania, uno dei profumieri. Essi lasciarono Gerusalemme com'era fino al muro largo. Accanto a loro lavorò alle riparazioni Rifaia, figlio di Cu, capo della metà del distretto di Gerusalemme. Accanto a loro lavorò alle riparazioni di fronte a casa sua Yedai, figlio di Carumaf, e accanto a lui lavorò Catus, figlio di Casabnea. Malchia, figlio di Karim, e Casub, figlio di Pat Moab, restaurarono un'altra parte delle mura e la torre dei forni. Vedete come sta andando avanti piano piano? E tutto questo è in corso nelle 70 settimane. E stanno passando così. Gli anni stanno passando. Ricordatevi, il Tempio è stato costruito in 7 settimane. Le mura e le porte, le piazze lo stanno facendo. E mentre stanno facendo tutto questo, i bambini, ci sono i matrimoni in tutto questo, i bambini che stanno nascendo, e poi fino a che Giovanni Battista pure è nato, tutto questo è in corso nelle settimane, nel silenzio tranquillo. Ma nessuno se ne accorge. Come dice il fratello Branham, Gesù era venuto sulla terra, c'erano più di 2 milioni di persone in Israele, ma manco 1% di 1% ha mai saputo che Gesù è venuto sulla terra ed è andato via. È così. Ma gli eletti vedono e capiscono subito. Gli eletti vedono sempre. Ok, accanto a loro lavorò alle riparazioni con le sue figlie, Salum, figlio di Alosh, capo della metà del distretto di Gerusalemme. Canu e gli abitanti di Zanoa restaurarono la porta della valle, la costruirono, vi misero i battanti, le serrature e le sbarre. Fecero inoltre 1000 cubiti di muro fino alla porta del letame. Malchia, figlio di Recab, capo del distretto di Bet Asherem, restaurò la porta del letame, la costruì, vi mise i battenti, le serrature e le sbarre. Salum, figlio di Col Ose, capo del distretto di Mispa, restaurò la porta della sorgente, la costruì, la copesse, vi mise i battenti, le serrature e le sbarre. Fece inoltre il muro del serbatoio di Siloè. Vi sentite parlare della piscina di Siloè? Là dove hanno detto a Cieco, vai a lavarti alla piscina di Siloè. Ecco qua. C'era prima. Nebuchadnezzar ha messo tutto per terra. Ora lo stanno restaurando. Quando? In mezzo alle 70 settimane. Ecco qua. Ok? Vi mise i battenti, le serrature e le sbarre. Fece inoltre il muro del serbatoio di Siloè, presso il giardino del re, fino alla scalinata che scende dalla città di Davide. Dopo di lui Neemia, figlio di Asbuk, capo della metà del distretto di Bet-Zur, lavorò alle riparazioni.
sino di fronte alle tombe di Davide, fino al serbatoio che era stato costruito e fino alla casa dei prodi. Dopo di lui lavorarono alle riparazioni i Leviti sotto Reum, figlio di Bani, e accanto a lui lavorò per il suo distretto Casabia, capo della metà del distretto di Sheila. Dopo di lui lavorarono alle riparazioni i loro fratelli sotto Bavaia, figlio di Shenadad, capo della metà del distretto di Sheila. E accanto a lui Eze, figlio di Yeshua, capo di Mispa, restaurò un'altra parte delle mura di fronte alla salita della Senale all'angolo. Dopo di lui Baruch, figlio di Zabai, ne restaurò con ardore un'altra parte dall'angolo fino alla porta della casa di Eliasib, il sommo sacerdote. Dopo di lui Meremot, figlio di Uria, figlio di Acos, ne restaurò un'altra parte della porta della casa di Eliasib fino all'estremità della casa di Eliasib. Dopo di lui lavorarono i sacerdoti che abitavano le campagne circostanti. Dopo di loro Beniamino e Casub lavorarono di fronte alla loro casa. Dopo di loro Azaria, figlio di Maaseia, figlio di Anania, lavorò presso la sua casa. Dopo di lui Binui, figlio di Shenadad, restaurò un'altra parte delle mura della casa di Azaria fino alla svolta e fino all'angolo. Palal, figlio di Uzai, lavorò di fronte alla svolta e alla torre superiore che sporge dal palazzo del re e che dà sul cortile della prigione. Dopo di lui lavorò Pedaia, figlio di Paros. I Nettinei che abitavano sulla collina lavorarono fino di fronte alla porta delle acque, verso oriente, di fronte alla torre sporgente. Dopo di loro i Tecoiti ne restaurarono un'altra parte, di fronte alla grande torre sporgente, fino al muro della collina. I sacerdoti lavorarono alle riparazioni al di sopra della porta dei cavalli, ciascuno di fronte alla propria casa. Dopo di loro Sadok, figlio di me, lavorò di fronte alla sua casa. Dopo di lui lavorò Semai, figlio di Secania, guardiano della porta orientale. Dopo di lui Anania, figlio di Selemia, e Canun, sesto figlio di Salaf, restaurarono un'altra parte delle mura. Dopo di lui Mesulam, figlio di Berechia, lavorò di fronte alla sua camera. Dopo di lui Malchia, uno dei orefici, lavorò fino alle case dei Nettinei e dei mercanti di fronte alla porta di Amifcad e fino al piano superiore dell'angolo. Gli orefici e i mercanti lavorarono alle riparazioni fra il piano superiore dell'angolo e alla porta delle pecore. Quando Sanballat udì che noi costruivamo le mura, si adirò, si indignò moltissimo, si fece beffe dei giudei. Dunque vedete, tutto questo è in corso nelle settimane, nelle 70 settimane. E man mano che stanno andando avanti, lo dico così, gli uomini si sposavano, matrimoni, i figli che nascevano, è nato Zaccaria, è nato Elisabetta, è nato Maria. Tutto questo sta succedendo, stanno lavorando nella tranquillità. Maria è nato Giuseppe, è nato Zaccaria, è nato Giovanni, e poi man mano che vanno avanti. E poi è nato Lazzaro, Maria di Magdala, tutti quei attori di cui avete sentito parlare nel Nuovo Testamento sono nati, man mano che stanno andando avanti. La gente moriva e altri nascevano, i lavori stanno andando avanti. Così, tutto questo è in mezzo alle 70 settimane. Dunque, vedete come la profezia di Dio si sta adempiendo così nella tranquillità.
È per questo che fratello Branham dice, perché i credenti non riescono a credere ai semplici segni della sua venuta? Non ha detto i pagani, non ha detto gli increduli, ha detto ma perché i credenti? Perché il problema sono i credenti. Il problema sono quelli là che hanno la Bibbia in mano. Un giorno parlavo con un fratello e parlavamo delle riunioni dei ministri e io dicevo, ma sai che fratello Brano ha detto che meglio andare a mangiare con gli stregoni che di andare alle riunioni dei ministri, perché Branham è uscito da una riunione con i ministri, ha detto era meglio se andava a mangiare con gli stregoni, perché là in mezzo ai ministri Branham ha capito che erano peggio dei stregoni. E la stessa cosa oggi lo troviamo in mezzo ai ministri. Vedono la parola, la mettono da parte, è il loro pensiero che va avanti. Che Dio vi benedica. Ma noi dobbiamo prendere posizione per la parola. Dio adempiendo nel silenzio le 70 settimane di Daniele. Che Dio vi benedica.